C'è un tempo nella poesia che è quello della storia e quello dell'uomo, in cui si susseguono vicende, glorie, amori, guerre, ma c'è anche un'eco più profonda che vive come delle radici nel sottosuolo della nostra umanità, al di fuori del tempo e dello spazio. È un tempo che si può paragonare a quello della creazione di Dio della Terra. È un tempo, un'eco profonda che scorre sotto fiumi sotterranei, al di sotto della nostra vita quotidiana. Ed è quest'eco profonda, però, questo tepore che emana la Terra, che fa dalla linfa vitale a tutta la creazione. E questo tepore della terra, questo tepore d'amore che la terra sussurra, che fa nascere quei fiori anche nel profondo inverno, quegli stessi fiori che Dante all'inizio del suo viaggio paragona a se stesso, dice: quali fiorezzi dal notturno gelo chinati e chiusi, e poi che il sol li imbianca, si drizzano tutti aperti in loro stelo, tal mi feci io di mia virtute stanca. Ed è questa profonda consapevolezza di nascere da queste radici profonde che la nostra cultura, la nostra fede emana, ci dà anche la forza di creare il futuro. E queste radici profonde del nostro essere sono quelle, sono l'ordito che tiene la trama dell'universo e che si potrebbe dire Dio aver creato e Dante aver rappresentato nel modo più alto, rappresentandole senza dirle, in un'eco silenziosa che però sorregge l'intera commedia fino all'ultimo canto del paradiso. E queste due radici che sono di quell'albero che vive della cima, ovvero che non sono le radici a prendere il nutrimento, ma sono loro a dare il nutrimento. Ed è dall'alto, da Dio, che viene questa profonda forza che sostanzia l'intera poesia. E queste due radici si possono così vedere. La prima è la storia della natività, una storia che è una storia di nascita, la nascita di uno solo nella notte del mondo. E la seconda storia, che è inscindibile in ogni sua parte da questa, è la storia della passione, una storia che è la morte di uno per una rinascita di tutti.